Ciao da Heavy Metal Even. Oggi ospitiamo una giovanissima one-man band che unisce il black e il classico folk metal finlandese in qualcosa di perfettibile, ma già valido e interessante. Se è vero che il metal oggi è globalizzato, con band di ogni genere che si possono trovare quasi ovunque nel mondo, è anche vero che ci sono paesi conosciuti per una loro scena specifica. Prendiamo la Finlandia. Ha una tradizione storica in vari generi, come Melodeath, Funeral Doom e soprattutto power melodico, con band fondamentali per il genere come Nightwish, Sonata Arctica e Stratovarius. Tuttavia, senza dubbio, la sua scena preminente è quella folk. Pur non avendo inventato il genere, il paese nordico ha contribuito a definirlo più di ogni altro, tra Ensiferum, Munsorro, Fintroll, Korpiklani, Turisas e le miriadi di band minori che ne hanno seguito le orme, in una scena di cui anche il progetto di oggi, Wood and Shadow, fa parte, seppur in maniera atipica. È la one-man band di Geremia Ponto, polistrumentista di soli 22 anni, che dimostra però già talento e personalità, a giudicare dall'esordio sulla lunga distanza Eternal Land of Wrath and Mourn. In primis brilla nella scelta dello stile, in cui la base di partenza però non è il folk quanto il black. Gli interventi degli strumenti tradizionali sono molto limitati. Le onnipresenti melodie folk sono piuttosto scandite dalle chitarre, a volte anche pulite, e al massimo da tastiere più d'atmosfera. Insieme a qualche tratto solenne e atmosferico, questo in parte avvicina Wood and Shadow al black metal americano, non fosse che le melodie sono di chiara origine finlandese. Ricordano in particolare i primi Ensiferum, come anche l'epicità dominante a livello di atmosfere e persino gli influssi power metal presenti. Il risultato è un ibrido personale, melodico e ben più colorato del classico black metal, un ibrido che, in Eternal Land, di solito funziona bene. Merito anche di Ponto, che sa come scrivere canzoni efficaci. I pezzi di Wood and Shadow non saranno ipercomplessi, ma hanno comunque diverse svolte a renderli non banali e anche efficaci. Tra di essi potremmo citare per bontà Mournful Sound of Nature, con la sua bella malinconia, o Shadows in Wintertime, vicina al folk classico finlandese e persino catchy. Tuttavia, il musicista finlandese dà il meglio nelle strumentali. Mure è sognante ma al tempo stesso evocativa, trionfale, un mix del grandissimo impatto, mentre Color Fade è la chiusura in grande stile dell'album, malinconica e con una melodia di base da cui è impossibile non lasciarsi trasportare. Merita una menzione anche Chaos Reign, si stacca un po' dal resto con la sua forte presenza di tastiere a imitazione di strumenti folk, che la rende il pezzo più tradizionale del genere in Eternal Land. Proprio questo evidenzia però uno dei problemi del disco. A volte sembra quasi che Ponto non abbia le idee del tutto chiare su dove dirigere la sua musica. La scaletta è varia, a tratti anche troppo, il che la rende un po' disunita oltre che ondivaga. Colpa anche del fatto che a livello di temi musicali invece il progetto non svaria più di tanto per supportarla. Di conseguenza non tutti i pezzi si lasciano ricordare come i migliori, pur essendo quasi tutti buoni o anche di più se presa a sé stante. Sono i principali difetti del disco insieme a un suono un filo troppo grezzo, adatto magari al black classico ma non al genere di Wood and Shadow. Niente di tutto ciò è drammatico, sia ben chiaro. Anche così, Eternal Land of Wrath and Mourn è un signor esordio che mostra bene la capacità sopra la media di Geremia Ponti. Oltre a essere di buonissimo livello, dà l'idea che da qui in poi il giovane musicista finlandese possa solo migliorare e maturare. Intanto di vedere se così sarà davvero, se ti piace il black metal venato dal folk o viceversa, ti possiamo solo consigliare di concedere almeno un ascolto all'esordio del progetto Wood and Shadow. Voto finale di Heavy Metal Even 82 su 100. Anche per oggi è tutto. Se hai apprezzato questa recensione ti invitiamo a mettere like, a commentarla e a condividere. Puoi inoltre iscriverti al nostro canale e attivare la campanella delle notifiche per non perdere neppure uno dei video che pubblichiamo ogni settimana. Infine ti esortiamo a seguirci su Facebook, Instagram e Twitter. Trovi i link in descrizione. Ci vediamo la prossima volta.